Bilancio in positivo malgrado la complessa situazione internazionale. Arrivano buone notizie per i produttori di latte, circa 130 tra Veneto e Friuli, soci della latteria di Soligo riuniti a Farra per l'approvazione del bilancio 2024. Anche il primo trimestre del 2025 rimane all'insegna della crescita. Un anno positivo, un anno che è andato bene, il latte che continua a migliorare anche nei suoi aspetti di chimici tra le cellule somatiche, cariche batterica e le varie qualità, proteine e grassi, e questo ci fa piacere. L'allevatore è sempre un allevatore più attento, sempre un allevatore più che guarda il benessere degli animali, noi lo seguiamo con le nostre strutture e questo ci dà delle grandi soddisfazioni. Dopo un 2022 e un 2023 di pesanti incertezze con la crisi energetica e col prezzo del latte che ha affrontato continue salite e discese, si lavora a un riposizionamento che implica però un grosso sforzo delle realtà del settore. Una fatica verso la grande distribuzione di riposizionare i prezzi che nel mercato naturalmente gli allevatori lo vendevano e naturalmente noi come cooperativa poterlo lavorare e collocarlo nella grande distribuzione e non solo l'Horeca e tutto il giro. La latteria rappresenta un punto di riferimento ed è rappresentato un punto di riferimento anche per tutta la storia, la cultura, l'identità e il prodotto tipico, quindi davvero un grande grazie a tutti i soci, a tutte quelle persone che vi lavorano e ci mettono passione nel lavoro che fanno. Quasi 744.000 ettolitri di latte conferito nel 2024, quantità in linea con l'anno precedente, pagato a una media di 63 centesimi litro, valore che risulta superiore a quello corrisposto in Lombardia. Sopra i 100 milioni di euro il valore della produzione della cooperativa che, oltre a redistribuire gli utili, ha anche deliberato investimenti per potenziare gli impianti di Caposile, Soligo e Breganze. Avanti dunque con ottimismo. Per quanto riguarda la situazione internazionale non siamo molto preoccupati sul tema dei dazi perché incidono in una piccola percentuale per quanto riguarda le nostre esportazioni, probabilmente colpirà sul settore del grana padano, del parmigiano che è fuori dalla nostra produzione, ma insomma diciamo che noi non esportiamo in particolare negli Stati Uniti se non un 4-5%, quindi diciamo che da questo punto di vista c'è un po' di preoccupazione ma insomma non così allarmante.